Bici voleva, poi metto ciclo, fu turista. Dannato quel ciclista che separando gli occhi e le parole dal corpo trapassa paesaggi e sorvola distratto la linea dell'orizzonte. Inutile quel viaggiatore che pedalando non sente il battito della storia, non suda la vita e non annusa l'odore della geografia. Bici voleva dunque un indossatore di biciclette che quando sfila, quando è in movimento, non corre, ma scrive dentro un filo di vento. Bici voleva una strada passerella, un itinerario da nudo fondoschiena di città, urbano percorso a tappe di sguardi con immaginarie fughe dai traguardi. Un Tour de France sotterraneo, un giro d'Italia con le madri, una volta tanto, senza i padri. Bici volava al femminile, una Legnano, una Bianchi, una Cinelli, figli di Campagnolo, Colnago e Pinarello, corridori d'Atara lungo l'Adriatica, sfioratori d'Olmo, scalatori d'Olimpia. Parole vestito, così è deciso, indosserò una bicicletta, una Ceritz, una Torpado o una Bottecchia. Per voi gregari, dai muscoli rivoluzionari, contro di voi sognatori sedentari, orfani di rivoluzioni muscolari. Nell'aria un suono, un richiamo, siamo preparati, era ora, telaio marino, manubrio clandestino, carica! Senza freni e senza mani, spingerò sulla catena. Bici voleva il lunatico ciclista, urbanista, musicista, conglomerato dell'uomo di domani, la strana creatura che fischietta il cantico dei piedi e dei polpacci senza freni.